BIM BOOM BAND Sabato 9 luglio tutti al Comixpoli in quanto si esibirà la cagliarda cartoon cover band romana Bim Boom Band Il concerto avrà inizio alle ore 22.15 e da quel momento potremo cantare e ballare le migliori sigle dei cartoon animati e non solo Perciò ricorda Sabato 9 luglio La Dispoli Comixpoli Concerto Bim Boom Band E se manchi è peggio per te Comixpoli Comixpoli Comixpoli